Oh Tophadale oggi ha fatto un pizzo, ah non è un pizzo il pizzo, è un pizzo, oggi mi ha passato un pizzo, 8 mi hanno preso, alle 11 e a metà sono dentro, si sta a senzino, no? Dio! Arbitro interista! Se cantiamo noi vinciamo! Se lo faccio lì in mezzo! Se lo faccio lì! Se lo faccio lì in mezzo! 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 пятabytes piernas! Il mio naso imp question Ass golden! Pzz Hawai! Grazie. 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 Vieni il cardone! La Lala, mon Arcadès La Lala, mon Arcade La Lala, mon Arcadès Il qui lo canta l'olletra Ecco de serne l'olond construint Il piro canta, non è luta, è così che l'unca fa. Il piro canta, non è luta, è così che l'unca fa. S'escuaro, sembrino, s'escuaro, sembrino, s'escuaro, sembrino.